Altro da sé Non sono buono, non sono cattivo Però non sono nemmeno un ignavo Mentre il poeta viaggiava le cantiche Lui non mi ha visto, ma io lo scrutavo Io sono l'angolo che non si svolta Sono la lingua che non si è parlata Sono la stanza rimasta nel buio La mia semenza non fu seminata Sono l'intruso che nel paradiso è innamorato sgradito di Eva Nei netto Adamo, nel perfido Serpe Sono chi Genesi non prevedeva Sono l'acrobata senza trapezio Sono il pagliaccio disarticolato Sono il sorriso del mendicante Che per millenni nessuno ha notato Grazie